E insomma, se vi è piaciuto il primo esperimento, non potrete non gradire il secondo e quelli dopo. 30 minuti col direttore, radioascolto live, vi presenta un'edizione slim di Rompiballe, però con un altro taglio tutto particolare, più giornalistico, in compagnia del nostro Rompiballe preferito, nonché direttore di Report Sardegna 24, Simone Spiga. Simone, bentornato, secondo appuntamento, cominciamo a macinare, e di cose da dire ce ne sono tantissime, anche perché... Buongiorno a tutti. Prego. Buongiorno a tutti. Allora. Cose di cui parlare dal locale al nazionale e all'internazionale ce ne sono realmente tantissime. Senza dubbio. Abbiamo 30 minuti, spendiamoli bene, questo è assolutamente il nostro motto. Bene, facciamo come abbiamo fatto l'altra volta, 10 minuti, 10 minuti, 10 minuti, una roba del genere, così stiamo sul pezzo. Esattamente, 10 minuti di locale, iniziamo col locale. La cronaca locale comunque è sempre interessante per quello che riguarda insomma gli avvenimenti. Anche se in effetti non andavamo d'accordo su questa cosa, sono in effetti due personaggi locali sardi che andrebbero ricordati per diverse circostanze. Però andiamo con ordine. Simone, inizia tu, prego. Beh, allora, io direi di iniziare col ricordo di Michela Murgia. Sì. Michela Murgia è stata, senza ombra di dubbio, un intellettuale molto interessante. Io, devo dirti la verità, io condividevo ben poco del percorso culturale, politico di Michela Murgia. Però alla fine dei conti, sai, quando sei quasi coetaneo, quando hai comunque avuto modo di conoscerla sotto tanti punti di vista, la sua morte alla fine, devo dirti, mi è dispiaciuta molto. Mi è dispiaciuta molto perché comunque perdiamo un intellettuale che comunque poteva nel bene e nel male dire la sua, e io continuo, siccome sono convinto che la democrazia sia debba essere sviluppata nel miglior modo possibile, quindi anche le posizioni più diverse dalle mie hanno bisogno dell'essere esportate, dell'essere raccontate, e quindi Michela in questo è l'esempio. Poi certo sarebbe da fare un'analisi su tante cose, sul suo ruolo ambiguo nella politica regionale e nazionale, su questo rapporto strano con la casa editrice di Silvio Berlusconi, ce ne sarebbero tante di cose. Un po' di incoerenza secondo me lì ci poteva essere anni fa, però vabbè, alla fine, ascolta. Allora, io il ricordo particolare di Michela Murgia ce l'ho dal punto di vista politico, perché se ricordi bene, ricordi benissimo, ad un certo punto tentò un'avventura elettorale per le regionali, cercando di inserirsi, diciamo così, in un'area, diciamo, non vorrei dire di sinistra, però afferente a movimenti come il Movimento 5 Stelle, cercando come di ritagliarsi uno spazio. Erano le tre liste dell'area, sì, esatto, di sinistra e indipendentista. Esattamente. Quindi cerco di ritagliarsi uno spazio, diciamo così, elettorale, politico all'interno della regione Sardegna, insomma, una specie di esperimento. Non molto felice perché poi le altre elezioni andarono come andarono, ti ricordi benissimo, non fece proprio una figura eccelsa dal punto di vista politico. No, però aspettami, scusa se ti interrompo, io su questo non sono d'accordo, nel senso che il risultato elettorale fu un risultato importantissimo, nel senso che tieni presente che superò abbondantemente anche il 10%, non mi ricordo il dato esatto perché non me lo ricordo, ma nel frattempo che sono con te io sto guardando, sto cercando, e quindi ti do anche il risultato che avevo. Certo, volentieri. Era stato considerato un fallimento, ma non era stato un fallimento, nel senso che la legge elettorale italiana sarda è una legge elettorale di merda, scusa la parola, e lei aveva raggiunto, poco più del 10% alle regionali del 2014. Poi invece andò molto male in quella lista per le europee, c'era la sinistra, Rifondazione Comunista e l'altra Europa, che non raggiunse il 2% e lì andò seriamente male. Però sulle regionali lei ottenne comunque un risultato che non è, insomma, non è un risultatino qualunque, ecco, per essere chiari, no? Certo. Però non fu eletto nessuno della sua lista perché era una legge elettorale brutta, fatta male. È una legge elettorale fatta male. Tanto per cambiare, non è la prima cosa che capita, non è la prima volta che vediamo una legge elettorale fatta coi piedi, in termini regionali o nazionali che siano, quindi non possiamo sorprenderci, diciamo. Certo, poi, allora io poi volevo anche fare un'osservazione che poi io temo che verrà presa in maniera molto, molto polemica, quella che sto per dire sulla Murgia, anche perché si inserisce nel famoso discorso che ben sappiamo di tutta la questione
Covid, Sieri, scelta sì, scelta no. Lei dichiarò pubblicamente di aver fatto una certa scelta in termini, diciamo così, di comportamento, tra virgolette, sanitario. Sì. Poi però dichiarò anche altrettanto pubblicamente di aver fatto questa scelta, diciamo così, a denti stretti, ecco, per cui... lei aveva, diciamo che io mi ricordo un'intervista alla 7, lei era molto perplessa sul fatto che, siccome lei aveva fatto AstraZeneca, era perplessa sul fatto che l'avevano prima consigliato agli adulti, poi consigliato ai giovani, poi riconsigliato, insomma, avevano fatto un mezzo casino, e su quello lei era molto perplessa, però... anche detto, e questo bisogna ricordarlo, io ho fiducia nella scienza e quindi vado avanti e li faccio. Questo è quello che io ricordo bene, insomma. Esatto, quindi diciamo hai perfettamente, cioè hai centrato, hai fatto un dipinto estremamente dettagliato della situazione, quindi più preciso di così non si può. Certo, uno potrebbe anche dire, meno male che la fiducia della scienza a volte... non so quanto possa essere ben riposta, dipende dalla scienza, ma questo direi che posso chiudere il discorso su Michela Murgia, quindi evitando di fare speculazioni, ognuno di noi le fa per sé, poi ognuno può essere convinto di queste cose, poi non è forse adesso in questo momento il luogo per approfondire queste cose. Un altro personaggio locale... Un giorno magari una bella se non c'è censura YouTube, però un approfondimento sulla questione vaccini in vista di una nuova campagna, perché ricordiamoci che a ottobre stanno già annunciando che sono pronti a fare una nuova campagna vaccinale sul Covid insieme alla campagna vaccinale sull'influenza. Ovviamente tutti i vaccini mRNA, che sono quelli che io non farò mai, vabbè, comunque. E nemmeno io. Sì, stai sicuro di una cosa, se volessimo fare una puntata di approfondimento ce la censurano subito, ci becchiamo subito, no, perché dovete sapere, cari ascoltatori, lo ricordo per l'ennesima volta, sì, che ci siamo presi uno strike di una settimana per colpa di un intervento di Fulvio Grimaldi fatto in collaborazione con il mitico Simone qua presente per per i film contro la guerra. L'intervento di Grimaldi è stato censurato a YouTube solo perché parlava in parte, non del tutto, e lui c'era e può testimoniare, in parte della questione Covid. È stato censurato, eliminato, e ci hanno preso uno strike di una settimana per colpa di un intervento che copriva solo in parte quell'argomento. Quindi vi lascio immaginare il livello di censura di YouTube. Esatto. Quindi faremo l'approfondimento, ma di sicuro non lo vedrete su YouTube. Forse su Rumble, forse su altre parti, ma non su YouTube. Lo manderemo un'anteprima, comunque lo faremo, ma non finirà su YouTube. Comunque, personaggio locale 2, la vendetta, per virgolette. Un altro personaggio locale, un grande che ha rischiato grosso. Sì, un grande che ha rischiato grosso, stiamo parlando di Gio Perrino, Nicola Macciò. Allora, le ultime notizie che abbiamo sulla sua salute è stato operato, ricordiamo ha avuto un incidente stradale in Viale Trieste, era in moto e sembrerebbe dalla dinamica che la macchina davanti a lui ha frenato di colpo per far attraversare delle persone e ha perso il controllo della moto ed è caduto. Questa è un po' la situazione. Inizialmente purtroppo le notizie non erano molto belle, eravamo tutti nel panico, devo dire, cioè, questa è un po' la situazione. Poi fortunatamente è stato operato, dalle notizie che abbiamo ultime sta molto meglio e quindi alla fine possiamo insomma essere un attimino tutti più fiduciosi, ecco, diciamo, mettiamola così. Alla pelle dura, mettiamola così. Nicola, poi voglio dire, infatti, Nicola è uno dalla pelle dura. Nicola, ecco, Nicola giusto per dire, no? Nicola io lo conosco tanti anni, un po' per il suo percorso musicale, un po' per le sue varie vicissitudini musicali, perché poi lui ha portato avanti diversi progetti, da Gio Perrino nel Mellotons, passando per gli Elefante Bianco, per i Grog, insomma ha fatto tante cose, e poi negli ultimi anni invece si era dedicato alla musica, diciamo musica da galera, chiamiamola così, anche se poi il termine è sbagliato, cioè raccontava e cantava le canzoni della malavita cagliaritana, che io l'ho visto l'anno scorso al Corto Maltese, ho avuto modo di vederlo durante un concerto di Claudia Aru, e lui ha fatto un paio di brani insieme a Claudia, veramente uno spettacolo. Poi l'ho visto da solo in un altro evento, è bravo. Certamente. È proprio bravo. Allora, io non voglio dire niente sull'artista, per carità, perché non mi permetto. Io non ho avuto una bella esperienza con Gio Perrino e con le altre persone, perché ci ricordiamo ancora qui in radio dell'intervista che è venuto a fargli
una volta con il mitico Rax, Riccardo Sizia, collaboratore di Metalive, anzi creatore di Metalive, ciao Rax grande, che ci rivedremo, ci sentirete in radio sicuramente. Eravamo lì aspettando che arrivasse. La manager ci aveva dato, non è mai arrivato, ci ha dato una buca clamorosa e ci è rimasta male anche la manager perché ci eravamo messi d'accordo con la manager, quindi siamo rimasti lì con vabbè, scusami però, anche tu. Allora, Joe è così, Pierino è così, c'è poco da fare, lo devi prendere con me, cioè, da quel punto di vista, ma guarda che non lo dico in termini negativi. È bello così, cacchio, un vero artista è uno che sa anche mandarci a noi giornalisti a fare il culo, ci sta. Manco fossimo lì vabbè, bastava un SMS. Esempio, io l'altro giorno ho intervistato Frankie Energy, perché Frankie Energy sarà a Cagliari il 29 di agosto per uno spettacolo che tra le altre cose è una cosa anche strana, nel senso che non canta, è un monologo sulla storia del rap nel mondo, come nasce il rap, e il monologo finirà nel 1992 quando lui di fatto si trasforma da Francesco a Frankie Energy e quindi racconta il suo percorso, il suo avvicinamento al rap, ovviamente parlando di rap, ed è una cosa molto curiosa, fra le tante, giusto per dirti, ma concerti in Sardegna ce ne sono veramente tanti tutti i giorni, ecco. Beh sì, sicuramente. Interessante questa cosa, non la sapevo, interessante sì. questa cosa di... Ho fatto un articolo e c'è l'intervista video su reportsardegna24.it e sul canale YouTube reportitalia24.it e la trovate, è anche interessante da ascoltarla perché sono 10 minuti di intervista, di approfondimento e molto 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 interessante. Bene, sarà interessante dargli un'occhiata, perfettamente, sicuramente sì. Allora... Adesso 10 minuti sono andati, abbandoniamo il contesto locale, buttiamoci nel mondo rotondo che gira. Allora, 2 anni, 2 anni fa, un compleanno, 2 anni fa, ormai, cioè stiamo parlando di questioni internazionali adesso. Internazionali, non nazionali, salti d'Italia, salti proprio? No, allora facciamo così, questi 10 minuti diamoci all'Italia, va. Poi il mondo lo lasciamo per ultimi, sì, diamoci all'Italia. Sì. Allora, questa in effetti sono 10 minuti, diciamo, che vogliamo chiedere, che è un po' una pernacchia, diciamo così, una buttata. Io la chiamerei la presa per culo, nel senso, quello che, tanto voglio dire, dobbiamo essere anche, sono il rompiballe. Certo. Allora, voglio dire, cerchiamo di esserlo fino alla fine. Chiaro. Allora, la mia domanda di fondo è, ma io mi rivolgo a tutti quegli elettori di centrodestra, di destra che hanno votato Fratelli d'Italia, e la mia domanda che mi pongo è, ma non è, e tra le altre cose c'è un editoriale che ho pubblicato su Report Sardegna 24, ma non vi sentite poco presi per il culo? Cioè, la domanda è questa, perché poi qual è il tema? Il tema è, ce ne sono diversi, però il principale è quello degli sbarchi dei migranti, perché il 15 di agosto, dati ufficiali del Viminale, il Viminale ogni anno, cioè il Ministero dell'Interno, dà i dati sugli sbarchi, sul numero di sbarchi dell'anno rispetto agli anni precedenti, insomma, il dato che è emerso il 15 è che in Italia abbiamo avuto un numero di sbarchi superiore del 100 e passa per cento rispetto agli anni precedenti. E io mi ricordo, perché me lo ricordo bene, Giorgia Meloni fare i video che serve il blocco navale, era tutto con blocco navale, sembrava che dovesse... Ha fatto una campagna elettorale sul blocco navale, tutti eravamo convinti che lei al governo avrebbe fatto il blocco navale, che voglio dire, discutibile, non discutibile, io non entro nel merito, mi sembrava una mezza coglionata per organizzarla e gestirla, una roba simile, però voglio dire, uno può fare quello che vuole, però il blocco navale non c'è stato e anzi c'è stato un aumento degli sbarchi col governo Meloni e quindi mi chiedo se gli elettori di centrodestra e di destra che fanno tanto non si sentono presi poco per i fondelli, ecco, questa è la mia domanda di fondo che faccio in un editoriale dove racconto queste cose qua. Poi chiaro, io ho avuto la fortuna di conoscere Giorgia Meloni da ragazzina, ho avuto la fortuna di conoscere tanti di quelle esperienze politiche, ho conosciuto Lollobrigida, lo chiamavo Lollo, soprannome, che ne so, il ministro, anzi non è il ministro, scusami, è la mente economica della Meloni che è Fazzolari. Fazzolari era soprannominato da ragazzo Spugna, lo chiamavamo Spugna, e quindi lo conosco da ragazzino,
Ecco, tutti questi che erano anti-americani, filo-palestinesi, avevano delle posizioni belle, eretiche, molto strambe, oggi sono tutti al servizio dell'Ucraina e al servizio degli Stati Uniti e di Israele. Ecco, mi chiedo, ma anche in quello non vi sentite poco presi per i fondelli? Cioè, non lo so. Sono tutte domande che io mi faccio e che faccio ovviamente attraverso questo editoriale pubblicato su Report Sardegna 24, perché mi chiedo dove sono finiti quei valori di una destra alternativa, sociale, identitaria, che è rimasta solo a parole, che è di fatto una destra totalmente conservatrice, totalmente appiattita alle posizioni occidentali e basta. Domande più che legittime, direi, domande più che legittime da questo sì. punto di vista. Poi chiaramente a me piace, siccome sono un provocatore, e ovviamente le domande le pongo ufficialmente, nel senso che mi piacerebbe il giorno che vedrò Giorgia Meloni in Sardegna per qualche evento, lì le voglio dire, ma scusami, io ti ricordo a Colle Oppio, nella sezione Colle Oppio di Roma, dentro o in affissione manifesti, e si parlava di Palestina, di un sacco di cose. Ora è cambiato tutto, è proprio l'opposto rispetto a quello che era. Ho paura che sia un destino comune a molti uomini della politica che poi alla fine arrivano alle stanze del potere. Per entrare in quella stanza significa vedere faccia a faccia il potere, vedere il volto del potere, quello più brutale. E non so quanta gente ha il coraggio di affrontarlo, questo potere brutale, perché è un potere che ti ammazza, non ci mette molto, in tutti i sensi. Ti ammazza sia dal punto di vista politico, che dal punto di vista morale, che dal punto di vista mediatico e poi dal punto di vista fisico, se insisti. Quindi è un potere, bisogna essere scaltri per sopravvivere a questo potere, scaltri e duri scorza, anche di cotenna, quindi secondo me pochi esseri viventi hanno questa scorza. Però bisogna saper dire di no a volte, bisogna certo, di dirlo, altrimenti assolutamente siamo sì. Infatti quelli che dicono di no poi fanno la storia in qualche modo, quindi diventano personaggi storici. Dipende quanta gente ha questa voglia di diventare un personaggio storico, nel senso diventarlo non nel senso di essere ammazzato, nel senso di passare alla storia. Sono personaggi che in questo momento stanno facendo la storia e sono vivi e vegeti e stanno conducendo il gioco, assolutamente sì, quindi vedremo assolutamente. Comunque non sono ancora finiti 10 minuti, però a questo punto tanto vale sfruttare i 13 minuti che ci rimangono per buttarci nel mondo e ricordare un evento storico abbastanza, questa volta sì, molto importante da un punto di vista globale. E di che si tratta, Simone? Si parla stiamo parlando dell'Afghanistan, che sembra tanto lontano da noi, ma poi è tanto vicino. Perché cosa è successo? È successo che 2 anni fa, esattamente il 15 di agosto di 2 anni fa, io me lo ricordo bene, perché poi io di politica internazionale me ne occupo da tanti anni, me ne sono sempre occupato, e io ricordo bene l'entrata dei talebani nella capitale afghana, e mi ricordo le immagini dei festeggiamenti dei talebani che occupavano la capitale e che tornavano al potere. Parallelamente mi ricordo migliaia di persone che cercavano, non so se vi ricordate la scena, era apocalittica, la gente aggrappata ai Boeing che partivano, cadevano di colpo mentre i Boeing partivano dall'aeroporto, una roba terrificante. Ecco, noi abbiamo diciamo, io ho voluto con un editoriale raccontare questo aspetto qua, raccontare quello che è avvenuto, ma non raccontare i talebani di oggi, raccontando il percorso storico dei talebani. Cioè io parto da l'interesse che gli americani hanno avuto nei confronti dei talebani negli anni '80, quando c'è stata l'aggressione da parte dell'Unione Sovietica nei confronti dell'Afghanistan, e i talebani servivano in un'ottica antisovietica agli Stati Uniti d'America. Quindi gli Stati Uniti d'America negli anni '80 li hanno finanziati, armati, li hanno potenziati, e poi quando sono andati al potere sono rimasti qualche anno al potere e poi sono automaticamente diventati dei nemici degli Stati Uniti d'America. E ricordiamo tutti l'11 settembre, la caduta delle torri, e anche su quello quanto mi piacerebbe fare un'analisi su che cosa è stata realmente. Lì in effetti sì, quello non dovrebbero censurarcelo, quello in effetti, quello rischiamo uno strike. Sì. Bello. Che quello è un altro tema interessante. Siamo sicuri che sia possibile trovare in un disastro come quello la carta d'identità di un terrorista? Ci vorrebbe Massimo Mazzucco.
Allora, a questo punto lasciamo la sfida, siccome abbiamo avuto un ospite diverse volte, Massimo Mazzucco, a questo punto l'11 settembre ci ripromettiamo, se riesco ad avere la possibilità di avere un po' di tempo con Massimo per invitarlo qua, di fare un approfondimento con Massimo Mazzucco. La facciamo tutti vediamo insieme. Vediamo un po'. Lo contatteremo. Se vuoi la facciamo tutti insieme per l'11 settembre come anniversario. E la facciamo, magari la possiamo registrare, magari lui l'11 sarà impegnato, però la registriamo magari il giorno prima per farla, per pubblicarla l'11 di settembre, che non è mica male come idea. No, ne manderemo una mail a Massimo e chiederemo la disponibilità di tempo per comunque, con largo anticipo, perché Massimo i talebani diventano automaticamente nuovamente dei nemici degli Stati Uniti d'America dopo la caduta delle Torri Gemelle, e quindi cosa si fa? Si esporta democrazia devastando l'Afghanistan. Poi io non sono un difensore dei talebani, non lo sarò mai, però questo è quello che è successo, e che gli americani ormai ci hanno fatto conoscere il loro modo di interpretare l'esportazione di democrazia, perché l'hanno fatto in Afghanistan, in Iraq, in Libia, in Siria, l'hanno fatto dappertutto, hanno fatto un puttanaio da tutte le parti. Comunque, e dicevo, e quindi diventano dei nemici, scoppia la guerra e gli americani mettono un fantoccio loro al governo dell'Afghanistan per un paio d'anni. Poi, parallelamente, Trump, quello che alcuni lo difendono, cosa ha fatto? 3 anni fa ha iniziato una trattativa di pace con i talebani a Doha, nella capitale del Qatar, finanziatori dell'ISIS, armatori dell'ISIS, sempre presenti in Europa, finanziatori di ospedali in Sardegna e quant'altro. Il Qatar ha fatto chiudere un accordo tra Stati Uniti e talebani per la cacciata dei militari occidentali dall'Afghanistan e parallelamente per il ritorno al potere dei talebani in Afghanistan. E da 2 anni a questa parte abbiamo il governo dei talebani nuovamente in Afghanistan, che prima sono amici, poi diventano nemici, poi diventano nuovamente amici, tra qualche anno torneranno a essere sicuramente nemici, perché siamo abituati a fare queste cose. E il problema è che le Nazioni Unite stanno raccontando quello che succede nell'Afghanistan dei talebani, dove le donne vengono insomma, non hanno più il diritto di niente, come nello stile dei paesi wahhabiti sunniti come Arabia Saudita, Qatar, che sono nostri alleati, sono i nostri principali alleati. Invece negli stati arabi, dove le donne vengono trattate bene, tipo l'Iran, tipo la Siria, quelli sono paesi nemici e ci inventiamo le rivoluzioni delle donne senza il velo e cazzate simili. Però non parliamo di Afghanistan, di Arabia Saudita, di Qatar, insomma, questa è un po' la situazione, ecco. Tra l'altro hanno lasciato l'Afghanistan gli americani lasciando alle spalle tonnellate di armi, di tutti i tipi. Chi ha visto le fotografie e i filmati si renderà conto di quello che gli americani sono lasciati dietro scappando a gambe elevate, hanno di tutto, blindati, elicotteri, armi leggere, armi pesanti, aerei da trasporto, di tutto, per cui i talebani non solo sono tornati al potere, ma sono tornati al potere armati fino ai denti. Quindi chi è che ha il coraggio di andare lì a invadere un'altra volta, a parte il fatto che gli afghani comunque da un punto di vista culturale proprio sono abbastanza coriacei quando si tratta di difendere la loro terra, e questo bisogna dargliene atto, è un valore importante, sono un popolo coraggiosissimo. Il problema è, poi ci hanno fatto anche un altro favore, e come si dice, non tutto il male viene per nuocere. Mi dispiace per le categorie oppresse nel popolo dell'Afghanistan. Uno degli elementi più positivi di questa situazione è che il traffico di oppio è stato stroncato, per cui in Afghanistan le coltivazioni di oppio vengono bruciate di nuovo e l'eroina è diventata un'altra volta introvabile, cosa molto molto i governi fantoccio americani invece la produzione di oppiacei era esplosa, era numeri pazzeschi. Per cui gli eroinomani sono un'altra volta scomparsi dalla circolazione, che se vogliamo è una cosa positiva, almeno per quanto ci riguarda. Quindi da quel punto di vista, come si dice, non tutto il male viene per nuocere, anche se in effetti bisognerebbe trovare sempre un equilibrio di queste cose. Si spera che magari la vicinanza di governi degli afghani con governi tipo Russia e Cina possa portare qualche forma di moderazione, chi lo sa, può darsi anche di sì, perché magari ne abbiamo parlato la settimana scorsa, insomma il mondo sta guardando da quella parte e vediamo. Quindi magari potrebbe essere l'influenza di questi paesi più dinamici, potrebbe portare una ventata di moderazione anche in Afghanistan, chi lo sa. Magari l'Iran potrebbe fare da mediatore, l'Iran è un paese da quel punto di vista molto più progressista,
anche se lo dipingono come un paese demoniaco. Potrebbe esserci una moderazione attraverso la mediazione di paesi come l'Iran, per esempio. Comunque, vabbè, vedremo. Ci restano 5 minuti. Allora, vuoi andare a lotta libera in 5 minuti? No, allora facciamo una cosa, se sì. tu mi dai se vuoi, allora sì. una cosa che nel giornale, nel Report Sardegna 24, abbiamo fatto, ed è una rubrica molto interessante che, visto che siamo in estate, può essere anche utile un po' per tutti. Oggi che è il 18 di agosto, ci saranno tutta una serie di concerti, magari elenco qualche concerto tra i principali, giusto così, no? Di quelli che si svolgono in Sardegna. Sì, diamo visto che ci siamo, questa sera a partire da Fabri Fibra e Rosa Chemical ad Arbatax, Barba Scura X ad Alghero, all'Algher Comedy, i Modena City Ramblers gratis in piazza Guspini, e questi oggi. Il 19 Mario Biondi alla Fiera di Cagliari, invece c'è Dardust e Daddy G dei Massive Attack ad Alghero. E poi a proseguire il 20 di agosto ci saranno Mario Biondi a Mogoro, Ita Azienda a Porto Scuso, gli assalti frontali a Porto San Paolo, i collage a Urzulei, gli assalti frontali a Porto San Paolo. Chiudo col 21, poi non ti rompo ancora, ci mancherebbe. Ci sono il 21 agosto il CRC Posta insieme agli assalti frontali al Poetto, i collage a Romana, Ita Azienda a Siurgo Donigala e Danger d'Amico a Villa Simius. Su Report Sardegna 24 c'è la rubrica Tutti i concerti in Sardegna e c'è l'elenco aggiornato giorno per giorno su tutti i concerti che si svolgono in Sardegna. E in più, se volete, per chi è in vacanza fuori dalla Sardegna, c'è anche la stessa cosa, tutti i concerti in tutte le singole regioni. È suddiviso in regione per regione, quindi uno che è a Matera si può vedere la regione dove sta Matera, uno può andare Lazio, Lombardia, Veneto, Trentino, e ci sono tutti i concerti. Ed è comunque una rubrica molto interessante e utile, visto che su siti specializzati ce ne sono pochi che raccontano, che fanno l'elenco completo di tutti i concerti presenti. Certamente, quindi sicuramente si può girare per musica, i collage addirittura, quelle band della musica italiana storica degli anni 80. Storici, sì. Beh, vabbè, ma c'è un sacco di roba particolarissima, In Sardegna quest'anno è arrivato, adesso per dirti, gli Stentales continuano a suonare, no? Sì, il 31 agosto sono alla Caletta vicino a Siniscola. Il 28 di agosto c'è Giusy Ferreri a Tempio Pausani e Daniele Silvestri a Budoni. Il 29 agosto Frankie Energy al Poetto a Cagliari. C'è veramente di tutto. Per tutti i gusti. Diciamo, magari quelli un po' più alternativi sono un po' più complicati da trovare, però il mainstream è ampiamente rappresentato, mettiamola così. Sì, magari anche quello di vecchia poi scuola. Però, a me che piace il metal, ad esempio, il 16 settembre in contemporanea ci sono 2 concerti, uno nel Sardegna e uno nel sud. Tutti e due più o meno il genere simile, sono entrambi, diciamo, tra il Viking metal, il power metal, e sono a Mores c'è il Sons of Rock Metal Fest con Elven King, che è un gruppo abbastanza famoso della scena metal, e a San Rock ci sono i Rhapsody of Fire. E quelli potrebbero essere un concerto, potrebbero trovarci a quel concerto, è possibile, perché in effetti è un power metal che ricordo con piacere. Comunque, adesso andiamo a guardare comunque sia, per chi non lo sapeva, chiudiamo con una battuta. Non lo sentirete in questa trasmissione, ma durante la nostra chiacchierata è arrivato un lapsus di Simone su certa stampa locale che non sentirete. Non sentirete questo lapsus sicuramente. Però era molto divertente, abbiamo riso moltissimo. Abbiamo riso per un paio di secondi. Sì. Benissimo. Allora, siamo arrivati così a 30 minuti, ci stanno perfettamente dentro. Che dire? Allora, intanto andate a guardare, consultate, seguite Report Sardegna 24 e il Report Italia 24, il canale YouTube, la testata online, il canale YouTube, gestiti quindi dalla redazione e dal nostro direttore qua, mitico Simone Spiga. E poi seguite il riascolto live come sempre, con i canali usuali, YouTube, se non ce lo chiudono, Rumble. Non ce lo chiudono. Perché ormai è una guerra. No, perché ormai è diventata una bisogna navigare a vista. Non dirlo a me, anch'io ho praticamente fisica il canale YouTube che ha o un ammonimento o 2 ammonimenti, poi ti devi
Mamma mia, è sempre uno stress, però è così. Sì, esatto, Purtroppo sono la veramente... democrazia in Occidente sì. è questa, e ce la Questa è la teniamo. democrazia occidentale, esattamente. La democrazia dell'Occidente sono le norme della community, questo è quello Sì. che siamo arrivati, Sì, questo sì, è quel sì. progresso a cui siamo arrivati, complimenti. E poi quindi i canali Rumble, i canali di Telegram a prova di censura, e la pagina di Facebook con gli aggiornamenti, quindi seguiteci, iscrivetevi al canale YouTube attivando anche le notifiche così arrivano le notifiche ai video nuovi e poi ovviamente seguite la trasmissione che è appunto 30 minuti col direttore. Alla prossima puntata ci vedremo, ci risentiremo con Simone Spiga. Sono stato Ciao. un po' troppo rompiballe, non credo. No, il tanto giusto, a noi piace così. Ascolta, no, Spiga. lo dico perché poi mi dicono, sei di sinistra, perché te la prendi con quelli di destra. No, non sono di sinistra, No. sono un giornalista. Il problema è che Esatto. governano loro ora e bisogna prendersela con loro. Quando governerà il centro-sinistra, state tranquilli che ce la prenderemo anche con quelli di destra. Assolutamente sì, qui si spara a 360, non si fanno prigionieri. Questa è libertà di espressione, ci mancherebbe altro. Grazie ancora Simone, alla prossima puntata 30 minuti col direttore, sempre con noi, Radio Ascolto Live. Gabriele vi saluta, ciao.